Forte colpo di tosse la fece tremare.
servito la mia breve e meschina esistenza. Una goccia scivolò lungo la sua pagina, forse una goccia di pioggia, o forse una lacrima per immortalare la sua impotenza contro un tempo che sapeva di non poter ingannare come credeva. E mentre la sua autocommiserazione trovava sfogo nelle sue iterate espressioni, conferendole un'aria inebetita, ecco che un debole raggio di sole, come una carezza fatta con le punte delle dita, fece capolino su di lei. Avvertiva particelle di luce invadere piano le sue nervature e il calore sprigionarsi come profumo di rose nei suoi stomi. Già bastò per illuminarla. Nei strati più profondi il calore, mescolato al vigore che sentì ritornare, resuscitò in lei la vita. Quando si ridestò completamente dal suo intontimento, repentina le attraversò l'intenzione di cogliere quel breve ma intenso momento di rinascita. Le sembrò di raccogliere in un solo istante il tempo disseminato lungo la strada e vivere in un'ora un'esistenza che credeva ormai persa. Il sole pensò che le stesse facendo l'unico bel dono che avesse mai ricevuto. Il bel colorito riprese a rifulgere. Riusciva ancora a percepire la linfa della grande quercia scorrerle dentro. Mai prima di quel momento si sentiva così intimamente parte del suo albero e come in una visione onirica rivide l'estate con i suoi tramonti e le sue albe fresche, il grano maturo, il vento caldo frusciare tra i rami, la pioggia estiva a dissetare e ripulire terra e aria. Vide il sorriso allegro delle sorelle, l'armonia del tempo che scorreva lento e ordinato. Intuì con grande gioia che la grande quercia le stava concedendo ciò che si era persa fino ad allora e soprattutto le stava dando la possibilità di rendergli ciò che gli aveva sottratto, sfuggendo alla sua natura di voglia per soddisfare solo la sua vanità. Tutto questo poté ancora sentire fino a quando fu legata alla sua quercia, uno scambio di energia e vita diventando per un eterno istante un unico vitale respiro. Il raggio di sole intanto si dissolse nella foschia e con esso le ultime sfumature di verde dell'ultima foglia d'autunno svanirono. Una folata di vento gelido delicatamente la staccò dal suo ramo, mentre lei, con una piega simile ad un sorriso, si lasciò trasportare beatamente, disegnando nell'aria scherzose linee immaginarie, quasi volesse esprimere la sua riconoscenza al tempo. Poi il vento la adagiò candidamente come un bimbo addormentato ai piedi della possente quercia e lì, felice e grata per sempre, ritornò alla terra. Forse non parlava di foglie. Questa fiaba è piaciuta molto, sì, forse ripensandoci non è proprio per bambini, ma perché ha delle parole, cioè, belle però. L'altra che avevo scelto, ovviamente, non mi ricordo il titolo, aspetta, mi la cerco. Solito formare una nebbiolina che si diradava
ruscelli di acque cristalline che zampillavano lungo i torrenti e centinaia di specie animali passeggiavano lì.